Anakin, che cosa ci fa? Caricamento, introduzione, teatrale. I più grandi eroi della galassia. I malvagi più temibili. Tutti schierati in una battaglia memorabile. Tu sei che è una pediglia. Tutti i geni che hai ucciso, tu? Tutti pronti. La guerra non è di deboli di sviluppo. Rutele ai peccati. Siamo di nuovo nei quali. Mi sono perso per la risposta. Sei mio. Riprova, si fanta del giro. Boba Fett non ha avuto i riflessi abbastanza pronti. Ecco il più grande errore del maestro. E adesso, questa è lì. Grazie a tutti. Oggi, fai! Giudichi forse me dalla grandezza? Io so badare a me stessa. Fare o non fare, non c'è provare. Basta così. Percepisco un potere che non riconosco. Non resisterete. Contro di noi vi schierate? L'imperatore Palpatine è stato scosfitto. Piacere in ciò che non provo. Probabilità di fallimento catastrofico. Il mio alleato è il momento. Sei grande, ma non abituati. Stato solo, Palpatine! Basta solo, Palpatine! Paralo ben, altro passo è il mio avversario. Pagano fare in la... Pagano! Pagano! L'imperatore! Grazie a tutti.